un po' mi sposto indietro, ritorno tutta l'altra basso, su tutte le gambe 1, 2, 3, 4, via, hop hop, andiamo andiamo, andiamo, dai, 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 rapido, rapido, 1, 2, eccolo dai, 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 attacca avanti, via, 4, 4, dai si, Fede, si, Fede, via, via, rapido e vai sopra l'ostacolo, sopra l'ostacolo, l'ostacolo buono, hop, riprogrammo, faccio l'allungo fino a centrocampo dai, lascialo finire, puoi andare più forte, via dai, giù, hop, eccolo, dai vai, andiamo, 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 via si, giù, bravo, via, hop e vai 6, 6, 7, 8, 9, 10 Si si si, no no, non è il cibo Sì che è solo La pivot 5, 6, 7, 8 9, 10 Lef Questa è forte questa Dai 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 Ah va bene ma è parla Questa è quella lì Questa è quella lì Questa è quella lì Questa è quella lì 1, 2 3 18 18 Si vengo lì Si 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 Sì Si Se Fai gol, non mi fermo, non mi fermo, non mi fermo Non mi fermo, non mi fermo, non mi fermo Vai gol, vai gol Bravo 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 Pericol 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 Ohhhh Pericol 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 Grazie a tutti